Iniziamo la nostra preghiera con la recita del rosario tradizionale a San Francesco di Paolo Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo O Dio, vieni a salvarmi Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo San Francesco, San Francesco Giardinieri di Gesù Cristo I stallorte ci zappasti, rose e giurici siminasti Con la tua santità, con la tua verginità Fammi la grazia per carità E fammi la San Francesco, casipage e confessore Si discipula Gesù Cristo, fammi la grazia San Francesco Ed oi San Francesco, ca Paola nascisti In Francia moristi, fammi la grazia San Francesco Padre nostro che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta tra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione San Francesco mio di Paola, manto mia di carità Ed aiuta me, soccorra amare mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione San Francesco mio di Paola, manto mia di carità Ed aiuta me, soccorra amare mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione San Francesco mio di Paola, manto mia di carità Ed aiuta me, soccorra amare mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione San Francesco mio di Paola, manto mia di carità Ed aiuta me, soccorra amare mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione San Francesco mio di Paola, manto mia di carità Ed aiuta me, soccorra amare mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione San Francesco mio di Paola, manto mia di carità Ed aiuta me, soccorra amare mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione San Francesco mio di Paola, manto mia di carità Ed aiuta me, soccorra amare mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione San Francesco mio di Paola, manto mia di carità Ed aiuta me, soccorra amare mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione San Francesco mio di Paola, manto mia di carità Ed aiuta me, soccorra amare mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo San Francesco, San Francesco, giardinieri di Gesù Cristo I stallo a te ci zappasti, rose e gli orici siminasti Con la tua santità, con la tua verginità Fammi la grazia per carità E fammi la San Francesco, casi padre e confessore Si discipula Gesù Cristo, fammi la grazia San Francesco Ed oi San Francesco, che a Paola nascisti In Francia moristi, fammi la grazia San Francesco Padre nostro, che se ne geni sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà Come in cielo, così in terra Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigidi, c'è di unico, chi faccia l'orazione San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigidi, c'è di unico, chi faccia l'orazione San Francesco, io ti prego con una grande vozione San Francesco, io ti prego con una grande vozione Chi rigidi, c'è di unico, chi faccia l'orazione San Francesco, io ti prego con una grande vozione Ed aiuta, me soccorre a mare, mie necessità San Francesco, io ti prego con una grande vozione Tai rigidi, c'è di unico, chi faccia l'orazione San Francesco, io ti prego con una grande vozione San Francesco, io ti prego con una grande vozione San Francesco, io ti prego con una grande vozione San Francesco io ti prego con una grande vozione, dirigi di Cidioni chi faccia l'orazione. San Francesco mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco io ti prego con una grande vozione, dirigi di Cidioni chi faccia l'orazione. San Francesco mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco io ti prego con una grande vozione, dirigi di Cidioni chi faccia l'orazione. San Francesco mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco io ti prego con una grande vozione, dirigi di Cidioni chi faccia l'orazione. San Francesco mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco io ti prego con una grande vozione, dirigi di Cidioni chi faccia l'orazione. San Francesco mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. San Francesco mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. Con la tua santità, con la tua verginità, fammi la grazia per carità. E fammi la San Francesco, che si paga e confessore, si discipula Gesù Cristo, fammi la grazia San Francesco. E doi San Francesco, che a Paola nascisti, in Francia moristi, fammi la grazia San Francesco. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. L'Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Senno, Gesù. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me soccorra amare mie necessità. San Francesco, io ti prego con una grande vozzità, San Francesco, San Francesco, San Francesco, giardinieri di Gesù Cristo, gli stalluorte ci zappasti, rose e gli orici si minasti, con la tua santità, con la tua verginità, fammi la grazia per carità. E fammi la San Francesco, che si pace e compessore, si discipula a Gesù Cristo, fammi la grazia San Francesco. E doi San Francesco, che a Paola nascisti, in Francia moristi, fammi la grazia San Francesco. Padre nostro, che sei nei geni, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. E gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. San Francesco, io ti prego con una grande vozione, Chi rigidi, cidioni, chi faccia l'orazione. San Francesco, io ti prego con una grande vozione, Chi rigidi, cidioni, chi faccia l'orazione. San Francesco, io ti prego con una grande vozione, Chi rigidi, cidioni, chi faccia l'orazione. San Francesco, io ti prego con una grande vozione, Chi rigidi, cidioni, chi faccia l'orazione. San Francesco, io ti prego con una grande vozione, Chi rigidi, cidioni, chi faccia l'orazione. San Francesco, io ti prego con una grande vozione, Chi rigidi, cidioni, chi faccia l'orazione. San Francesco, io ti prego con una grande vozione, San Francesco, io ti prego con una grande vozione, Chi rigidi, cidioni, chi faccia l'orazione. San Francesco, io ti prego con una grande vozione, San Francesco San Francesco San Francesco San Francesco San Francesco San Francesco chi rigida i cidioni, chi faccia l'orazione. San Francisco mio di Paola, amanto mia di carità, ed aiuta a me, soccorra amare mie necessità. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. San Francisco, San Francisco, giardinieri di Gesù Cristo, istalluarte ci zappasti, rose e gli urici siminasti. Con la tua santità, con la tua verginità, fammi la grazia per carità. E fammi la San Francisco, che si paga e confessore, si discipula Gesù Cristo, fammi la grazia San Francisco. Ed oi San Francisco, che a Paola nascisti, in Francia moristi, fammi la grazia San Francisco. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. La Cielo, che è la nostra vita sanitaria, che è la nostra vita sanitaria, con la nostra vita sanitaria, con la nostra vita sanitaria, che è la nostra vita sanitaria, che è la nostra vita sanitaria. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Senno, Gesù. San Francisco, che è benedetta tra le donne, e benedetto è il frutto del tuo Senno, Gesù. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, ed aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, ed aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, ed aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, ed aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, e aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, e aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, e aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, ed aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, ed aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. San Francisco, mio di Paola, amando mia di carità, ed aiuta a me, soccorra amare mie necessità. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, che rigidi, cidi, i uni, che faci all'orazione. Glorie al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. San Francisco, io ti priego con una grande vozione, San Francisco, San Francisco, giardinieri di Gesù Cristo, i stallo a te ci zappasti, rosa e gli orici si minasti. Con la tua santità, con la tua verginità, fammi la grazia per carità. E fammi la San Francisco, che si paga e confessore, si discipula Gesù Cristo, fammi la grazia San Francisco. E doi San Francisco, che a Paola nascisti, in Francia moristi, fammi la grazia San Francisco. Signore, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Cristo, ascoltaci. Cristo, esaudisci. Padre Celeste, Dio. Figlio, Redentore del mondo, Dio. Spirito Santo, Dio. Santa Trinità, unico Dio. Santa Maria. Santa Madre di Dio. Santa Vergine delle Vergine. Santo Padre Francesco di Paolo. Pastore Clementissimo. Pastore Zelantissimo. Custode Sollecito. Intercessore Ottimo. Protettore Assigo. Avvocato nostro. Patrono amabile. Esempio di penitenza. Norma di umiltà. Istitutore dei minimi. Araldo di carità. Seguace della povertà. Regola di castità. Padre dei poveri. Dutore degli orfani. Pieno di Spirito Santo. Impetratore di doni. Rifugio dei miseri. Aiuto nelle necessità. Tu che mettesti in fuga il demonio ed il peccato. Tu che curasti gli inferni. Tu che risuscitasti i morti. Tu in mille modi miracoloso. Tu che preghiamo e saurisci. Santo Padre dei minimi. Conserva la tua famiglia. Ti preghiamo e saurisci. Santo Padre Francesco di Paola. Custodisci la nostra città ed il nostro Stato. Ti preghiamo e saurisci. Ti preghiamo e saurisci. Santo Padre, soccorrici. Ti preghiamo e saurisci. Santo Padre, intercedi per noi. Agnello di Dio che togni i peccati del mondo. Agnello di Dio che togni i peccati del mondo. Esaurisci il tuo Signore. Agnello di Dio che togni i peccati del mondo. Prega per noi, Santo Padre Francesco di Paola. Agnello di Dio che togni i peccati del mondo. Preghiamo. O Dio, grandezza degli umili, che hai scelto San Francesco di Paola, minimo tra i fratelli, per innalzarlo ai vertici della santità, e lo hai proposto al tuo popolo come modello e protettore. Concedi anche a noi di seguire il suo esempio per condividere con Lui l'eredità promessa ai miti ed umili di cuore. Per Cristo nostro Signore. Padre San Francesco, che hai profumato la terra con le più belle virtù, hai mostrato al mondo la potenza di Dio, ed ora risplendi glorioso nel cielo. Volgi con sollecita premura lo sguardo a noi, tuoi figli, ed accogli la nostra preghiera. Distacca il nostro cuore dal mondo e dai suoi beni, ed uniscilo strettamente a Dio, sommo bene, che la tua anima ricercò sempre, con inestinguibile amore. Concedici la grazia di comprendere la tua umiltà, di seguire le tue orme nel sacrificio e nella penitenza, di essere accesi nella fiamma della carità, per cui, amando Dio sopra ogni cosa, ci amiamo l'un l'altro come tu ci hai insegnato. Rendi il nostro spirito simile a quello dei tuoi primi discepoli, e stimolando tutti col fuoco della tua carità, fa fiorire nelle nostre famiglie la concordia e la santità. A gloria di Dio è tua, o Gran Padre, e a salvezza delle nostre anime. Amo.